Salve a tutti e benvenuti in un brutto gioco Che è Marine Sherpshooter 2 Jungle Warfare Qualcos'altro no eh Vabbè, comunque è un gioco particolare molto vecchio del 2004 In cui, come potete vedere, io la musica l'ho disattivata Ma c'è ancora, quindi non lo so Ce lo teniamo così È un gioco abbastanza vecchio del 2004 E quindi è brutto Ma, diciamo, lo giustifichiamo un po' di più rispetto ai giochi moderni E boh, giochiamo Facciamo normal, va Wow Wow L'acqua è ferma, che bello Guarda gli aeri che volano, che carini Oh mio Dio Ma non parlano Io non sento audio di alcun genere Questi elicotteri sono silenziosi Mamma mia, non si sente nulla Mi sa che ho abbassato troppo l'audio Sì, ma non posso saltare Sì, che bello Oddio, ho fatto uno screen per sbaglio Cioè, qui con spazio si fanno gli screen Ottimo Buono sapere Quindi vuol dire che non posso saltare Bello Allora, questa è esattamente la stessa grafica di Far Cry 3 Proprio Sì Get out, get out, get out Pam, pam Ok Sono questi qui Che non so se sono i cattivi o i buoni Ma credo i cattivi Bello il cielo Belle le piante lì incrociate Eccola è l'elicottero Però dai 2004 Mamma mia Ok Io gradirei un secondo Ciao Chi sei tu? Dov'è? Dov'è? Ui Dove dobbiamo andare, signor amico? Vediamo se riusciamo Almeno a far qualcosa Però io gradirei togliere la musica Questa musica in particolare mi irrita Comunque mi sembra di aver visto qualcosa laggiù Io credo che ci sia qualcuno E fatti vedere uomo Io ho visto qualcosa che si muoveva Cos'era? Un capretto No? Gradirei un nemico Da sparare Grazie Oh E dove sta? Eccolo L'ha colpito Caspita Si vede solo Ma i nemici si vedono solo quando sparano Perché se non sparano non è sperante loro di vederli Oh Che è qua? Ma è una tartaruga? Oh Salve Mi appiccino alla tartaruga Anche prima le sparo È una tartaruga Cos'è sta roba? Amico Vieni con me Ti do un nome se vuoi Nemici? Ciao nemici Ti fate sparare tanto Bello Il gioco più bello del mondo proprio Mamma mia Che felicità Ce n'è un altro Non l'avevo Cagato neanche di striscio Ottimo L'ho messo normale eh Cioè non voglio neanche sapere cosa Vuol dire giocare a easy Oh c'è la vita Che bella Come ti prendo? Uè Ci Calmiamo Oh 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 Ma da dove spara? Dalla pianta Sta morendo il mio amico Amico? Ma non mi spara a me Dov'è l'amico? Amico? Amico? Ah eccoci Quanto avevo visto? Si mimetizza col terreno L'amico Però io lì avevo della vita Ma non me l'ha fatta prendere Oh oh Ma non muore Ma cosa mi combini? Ma non capisco Cioè non è morto Uno Dove l'altro Ok Fe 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 Allontano Magari Ricarica Perfetto Amico? Spara tu Visto che sto ricaricando Perfetto Faccio la sola Faccio qui Ciao Ti sei raggomitolato Oh Quanti cazzo siete? Meno uno Meno due Non fa più Ricaricami Amico Renditi utile possibile Il mondo Ma non va Non fa nulla E io come fa? Vado dall'amico Ma non è che Il fulcro della missione Lui E io dovrei Tipo proteggerlo Comincio ad avere Questo Sono morto Ma non sono due colpi Io Come facevo? Sono stata uccida In un gioco brutto Come questo Senti amico Però Non ho tutte coglioni Ah Perfetto Mamma mia Tasti come sono scomodi Cos'è Quella Una nuova pianta Salve Ci sono anch'io? Mi venite a sparare Possibilmente? Guardate come corre Undigiando Oh Perfetto Meno uno Ce n'era un altro Ricordo Eccolo Perfetto E' volato di qua Come non si sa Dai Ci voglio riprovare Perché questo gioco E' davvero brutto Però ti Ti fa pensare Perché non ci riesco Visto che è un gioco brutto E' anche molto Super 3, 2, 1 Domai Ma l'ho colpito Col stesso Ok Sono morti entrambi C'è qualcosa Tra gli alberi O Dove? Quando? Dove sta tra gli alberi? Scusate Mia Aia Amico Io non capisco Dove è l'altro Mi stanno sparando Mi metto qua Pronto Mi hanno ucciso Ma chi? Ma boh Vabbè ragazzi Questo era Marine Sherp Shooter 2 Jungle Warfare E non lo aprirò mai più Spero che il video vi sia piaciuto Che questo gioco di merda Non vi sia piaciuto E quindi Ci vediamo nel prossimo video Ciao ciao